Recupero palla, ancora un'ennesima volta, come un centrocampista, però sono un attaccante Eh vabbè che passaggia de merda, porca puttana Non so se quello era fallo, però vabbè Palla recuperata, attenzione di Veronica, la perdo però perché arriva il loro compagno da dietro E me la ruba Insomma costretta a guardare, insomma Vedete voi cosa fare adesso qua, non lo so, uscitene voi Gliela metto di nuovo in mezzo, non ci arriva nessuno di testa, sfila la palla E da qui tentare il tiro Devo cercare il dribbling, attenzione, supera un po' tutti No sul tiro, mi ha rubato sul tiro, mi ha rubato La difesa recupera, poi la riperde, però il tiro è debole, centrale e il portiere la prende Però le giocate di dribbling sono spettacolari Prendete palla per favore Il Genoa adesso prova ad attaccare dall'altra parte, però ovviamente noi lì fermiamo subito, subito Lo vedo al centro Forse c'è occasione per costruire qualcosa, però la palla se non la passa a nessuno ovviamente non costruisce niente Andate in pressing, non fateli passare, andate in pressing La mette in mezzo, trova il difensore, poi ci sono io, ovviamente sbaglia il passaggio Prime sostituzioni dunque Calcio d'angolo per il Genoa Attenzione il Genoa la mette in mezzo, di testa c'è la difesa Ciao Ciao